Ciao a tutti amici della Vergine, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Vergine, tendenze energetiche disponibili per amore e passioni di agosto 2025. Abbiamo la carta del carro, amici della Vergine. Di solito si tratta di una decisione presa, di una direzione da dare o perché no, anche di uno spostamento, di un viaggio. Andiamo a vedere di cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile quindi che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla, se voleste completare il messaggio, potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come incastrare questi tre oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il link alla nuova pagina web dove potete trovare tutto quello che propongo e nella sezione dei contatti c'è anche il numero di telefono e sempre nella descrizione del video c'è anche il link per il seminario di approfondimento sul tarocchi e karma dove andremo a vedere come fare una stesa karmica e in più trovate anche i link ai corsi gratuiti presenti sul canale, sono due, uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro un corso base di tarocchi intuitivi. Bene, ok, partiamo subito con un 5 di spade, un 9 di bastoni, 7 di coppe, 7 di bastoni, la forza, abbiamo un 9 di coppe, il Papa, e un cavaliere di denari. Bene ragazzi, adesso andiamo a vedere carta per carta, capiamo un po' com'è l'energia generale del mese. Potrebbero anche esserci dei messaggi sciolti tra di loro. Poi in un secondo momento andiamo a vedere i single, le coppie, le relazioni difficili o extraconiugali. Allora, partiamo da questo 5 di spade che potrebbe indicare o una confusione mentale o qualche dissapore che potreste avere ad inizio agosto. Andiamo un attimo a vederlo. Abbiamo un re di spade e la luna. È come se non vedeste chiaro. Ve lo dico perché la luna è quella carta che parla di una realtà che si vede a metà. È una carta che ci parla di proiezioni e anche il re di spade al contrario mi dice che è come se ci fosse confusione mentale. È come se non aveste ben chiara, diciamo, la realtà, come se non riusciste a vedere in modo chiaro la realtà, ma questo dipende dai giochi mentali che avete dentro di voi con il 5 di spade. Andiamo a vedere il 9 di bastoni. 4 di pentacoli. Diciamo che la carta della luna potrebbe anche far riferimento a una certa dose di paura. Allora, qui abbiamo il mondo e un asso di bastoni. Allora, il 9 di bastoni è una carta di difesa e io credo che qualcuno stia difendendo quello che ha costruito fino ad adesso. Anche il 9 di bastoni è una carta di paura, è come se aveste paura di perdere qualcosa nel caso cambiaste residenza, piuttosto che modo di pensare, piuttosto che modo di agire. Cioè come qualcosa che non volete perdere e a cui siete attaccati. Andiamo a vedere il 7 di coppe.
appeso e imperatore. Andiamo a vedere anche 7 di bastoni, che tra l'altro è un'altra carta di difesa. 2 di bastoni e sole. Allora ragazzi, il 7 di coppe, esattamente come la luna, è una carta di illusioni, è una carta di proiezioni, però è anche vero che avete la carta dell'appeso che vi dà la possibilità di vedere le cose da un altro punto di vista, da un'altra prospettiva. Ho come la sensazione che abbiate bisogno di certezze nel mese di agosto. Vuoi dal partner, vuoi dalla persona che avete conosciuto. Io credo che qualcuno abbia paura anche di perdere la propria libertà nel caso si iniziasse un determinato tema con qualcuno. Ripeto, dipende se siete single, in coppia, insomma, dal tipo di relazione che avete. Cercate di adattare la lettura alla vostra realtà. Andiamo alla carta della forza. Matto e 3 di spade. Io credo che sia già successo qualche cosa con questa persona, o magari è successo qualche cosa di particolare nella vostra vita che vi fa essere così titubanti nei confronti di chi avete davanti, così chiusi mi verrebbe da dire, perché tra il 7 di bastoni, il 9 di bastoni e il 4 di pentacoli sento come se aveste una sorta di chiusura, una sorta di immobilità. E secondo me potrebbe anche esserci qualche problema di fiducia nei confronti dell'altra persona, soprattutto se c'è qualche tema che è già successo in passato e come se avesse paura che questo tema si ripresenti. Mm. Andiamo a vedere il 9 di coppe. Sette di pentacoli e asso di spade. Allora ragazzi, io credo che se state aspettando qualche chiarimento, qualche risoluzione, qualche confronto, credo che nel mese di agosto potrebbe arrivare. Ci vuole un attimo di pazienza, però è anche vero che, data la partenza con questo 5 di spade, il consiglio potrebbe essere quello di, diciamo così, mettervi prima in ordine voi, guardare le cose da un'altra prospettiva, guardare quali sono le possibilità effettivamente che si possono creare con questa persona e quale di queste possibilità può, diciamo così, dare più certezza. Vi faccio un esempio, dovete vedere questa persona, per qualcuno potrebbe anche esserci un tema di distanza e quindi non lo so, si organizza per, faccio esempi per farvi capire, uno è di Torino, l'altro è di Milano e quindi ci si organizza tipo a metà strada in modo da essere sicuri che ci si possa vedere. Oppure si potrebbe organizzare magari una vacanza in montagna piuttosto che al mare, cioè è come se il prenotare in questo caso desse più certezza sul fatto che sì, vi riuscirete a vedere. Era un esempio come un altro, eh. Andiamo a vedere il Papa adesso. Abbiamo la forza e un 6 di pentacoli. Che bello, il 6 di pentacoli è una carta di equilibrio e il Papa ha anche una carta che ci parla di mediazione.
Quindi secondo me ci potrebbe essere come un punto di incontro, un accordo nella vostra relazione sul dove vedersi, su quello che potrebbe essere la prossima mossa da fare. Andiamo a vedere il Cavaliere di Denari. Ok, Fante di bastoni e la stella. Sento che questo carro effettivamente vi aiuta a trovare un nuovo obiettivo, una nuova direzione, secondo me. Allora, partiamo dai single. Io credo che, soprattutto se farete un viaggio, un'escursione, una gita, diciamo non proprio quelle fuori porta, ma con un po' di distanza, secondo me potreste effettivamente avere un'avventura. Ehm, Ripeto, se per caso vi conoscete in vacanza ed effettivamente potrebbe iniziare qualche cosa, il dilemma qui potrebbe essere come si farà a vedersi, dopo le vacanze, siamo lontani, siamo... Sento tanto il tema della lontananza, eh? Può essere anche una lontananza, se non è geografica, potrebbe essere una lontananza mentale. Anche se io qui la sento di più come una lontananza geografica, però è come se ci fosse un tema, qualche dubbio che vi arriva inerente appunto ai chilometri che vi separano. Secondo me è per quello che non vi buttate a capofitto in questa new entry, però sì che c'è una new entry, ragazzi. Devo anche dire che la distanza non è l'unica cosa che vi blocca. Secondo me c'è qualche cosa nella vostra vita che è successo in passato che avete paura si possa ripresentare e quindi vi fa rimanere un po', ehm, diciamo, legati. Ho come l'idea che abbiate bisogno di sicurezze prima di lasciarvi andare, ovvero l'altra persona potrebbe dirvi non ti preoccupare della distanza, in qualche modo ci possiamo vedere. Non è un tema che vi attanaglia subito nel momento in cui conoscete la persona, è un qualche cosa che arriva secondo me un po' dopo. Però tutto sommato devo dire che potrebbe essere una bella conoscenza, potrebbe darvi delle grandi soddisfazioni e insomma è una conoscenza che vi farà sentire pieni, appagati, ricchi, mi viene da dire. Per quello che riguarda le persone che sono in coppia, allora, qualsiasi sia il motivo di queste discussioni, di questa delusione, della difesa e della paura che voi avete, sento che c'è la possibilità di arrivare ad un punto comune, ad una risoluzione. Diciamo che ci sarebbe un attimino da ingoiare l'orgoglio, nel senso che secondo me una soluzione qui si può trovare nel momento in cui vi mettete a tavolino e ognuno dei due si mangia il proprio orgoglio, cioè non è tanto una questione di ego, è una questione di come risolviamo il problema, perché il 5 di spade sono le lotte egoiche, sono quelle lotte che si instaurano, quelle discussioni che si instaurano solo per aver ragione. Ehm, e magari sono anche quelle discussioni che rivangano chilometri e chilometri di passato. E invece qui il punto è, qual è la discussione? Non importa chi ha torto o ragione, bisogna trovare una soluzione comune, un punto di incontro. E per qualcuno vi dirò che potrebbe essere necessario un mediatore, quindi una figura esterna che in qualche modo placa gli animi. Vi dico, c'è un papa anche, un 6 di pentacoli, un asso di spade, il mondo, c'è anche un papa, un imperatore qua. Non vi nego che per qualcuno, soprattutto se è un po' che uscite insieme, questo tema di discussione potrebbe essere proprio la vostra stabilità intesa come matrimonio, intesa come convivenza.
Sento che si arriverà ad un punto di incontro anche qui, verrà presa una decisione, tenete presente che c'è il carro, quindi qualcuno qui potrebbe veramente traslocare, per cui se state aspettando di andare a convivere, se state aspettando di, non lo so, ufficializzare la vostra relazione, è facile che nel mese di agosto qualche cosa cambi, qualche cosa succeda. Per le persone che sono in una relazione più o meno non ben definita, piuttosto che clandestina, allora, da parte vostra la voglia di creare qualche cosa di più con la persona è tanta. Diciamo che è la voglia di creare qualche cosa di più, punto. Poi, state frequentando una persona. Qui i casi sono due, o è la persona che non vi valuta giustamente, o siete voi che sottovalutate l'altra persona, vuoi perché è lenta, vuoi perché magari siete distanti, perché insomma potrebbero esserci X motivi per i quali la persona non vi convince tanto e quindi per certi versi qualcuno di voi punterà ad altro. Qualcun altro rimarrà in questa voglia di avere qualche cosa di più, diciamo che è come se si creassero dei nuovi progetti, sempre tutto al fine di trovare questa stabilità, però è come se non fosse ancora giunto il momento per voi. Sento che c'è più speranza che movimenti nella realtà, cioè è più quello che voi state macinando a livello mentale che non la realtà dei fatti. Perlomeno questo è quello che viene fuori dal mese di agosto. Andiamo a vedere qualche oracolo. Oh, ritirarsi, è tempo di staccarsi dal mondo. Quindi potrebbe essere utile per la coppia prendersi un tempo, fare questo viaggetto di cui ci parla il carro, proprio per giocare a fare i fidanzatini, piuttosto che per avere tempo di conoscersi, ma per qualcuno potrebbe anche essere un ritirarsi dalla coppia. È vero che qua ci sono due persone vestite da sposo e sposa e qui abbiamo il Papa, quindi per qualcuno si può trattare di un momento, diciamo così, di riunione familiare, mettiamola così, però per qualcun altro secondo me è un ritirarsi proprio dal partner. La sento tanto associata alla luna di miele, quindi a questo viaggio intimo, romantico ed effettivamente con il carro ci sta il viaggio. E poi abbiamo alchimia, c'è una forte attrazione magnetica tra di voi ed effettivamente avete diversi bastoni e sento che c'è questa chimica, questa attrazione. Tenete presente che quando c'è l'alchimia, l'attrazione, lavora il secondo chakra. Perché nasca il sentimento, le emozioni, bisogna spingere sull'energia fino al quarto chakra, che è quello del cuore, ok? E poi abbiamo, vale la pena aspettare, il sincronismo divino è all'opera nella tua vita amorosa. Quindi qui probabilmente queste carte un po' statiche, un po' di fermo, vi servono per magari programmare meglio il viaggio, per capire meglio che direzione dare alla situazione o alla relazione. Potrebbe essere utile questo periodo per recuperare un po' di fiducia persa nel partner o nella relazione, insomma. Diciamo che questa carta vi dice che niente è per caso, che le cose arrivano al momento giusto fondamentalmente. Latte e miele, guardate, la sento tanto con questa carta. Carta numero 51, vi parla di godervi le piccole cose della vita. C'è un elefantino che sta facendo il bagno nel latte e nel miele, no? Quindi il latte e il miele sono due cose buone, però due cose semplici della vita, no?
È un po' come se vi invitassero a godervi i dettagli, il particolare. Scusate. Ah, scusate. Oh, scusate, mi è presa una raffica di sternuti. Andiamo a vedere ancora una fatina. Ok, allora la carta vi dice di guardare in un libro. Qualsiasi sia la risposta che state cercando, potete cercarlo in un libro. E vi dice che le sue parole porteranno, diciamo, le risposte che state cercando. C'è una specie di gioco che si fa ed è prendere un libro a caso, aprire una pagina a caso, puntare il dito a caso e leggere la frase che avete indicato, che state indicando. Sicuramente c'è qualche cosa nella frase che state leggendo che vi può ispirare, che vi può dare quel quick in più che vi serve per finire, diciamo, di comporre il puzzle. Ovviamente, se avete domande di tipo spirituale, non scegliete un libro di fisica quantistica per scegliere la frase, ok? Però lì sta alla vostra discrezione, insomma. Amici della Vergine, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile, che vi abbia dato degli spunti di riflessione interessanti. Fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale mettete like, iscrivetevi, condividete il video. Per iniziare un percorso di crescita con me basato sulle credenze limitanti mi potete contattare via mail, io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il lavoro, però se per caso volete farlo per conto vostro avete la possibilità di farlo seguendo la parte degli abbonati, abbonandovi al canale. In quella sezione, diciamo, ho creato come una sorta di scuola di metafisica che insegna, diciamo, si parte dalle basi per poi andare a quello che è la pulizia e il lavoro di tutti i chakra, comprese le credenze limitanti. Sono divise per settore e per chakra. Io vi invito ad andare a dare un'occhiata almeno ai titoli dei video, quelli si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla. Detto questo ragazzi, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!